Ringraziare voglia ai miei genitori, che mi danno sempre supporto nelle mie passioni e non incoraggiano. Ringraziare voglia mio fratello, che pur facendomi arrabbiare spesso, riesce comunque a farmi divertire. Ringraziare voglia mia nonna, che dopo tutte le volte che le ho urlato contro, è sempre tornata da me. Ringraziare voglia le mie amiche, che quando mi sento più di morale, ma non voglio mostrarlo, loro mi tirano sempre su di morale. Ringraziare voglia Rosa, che mi ha aiutato a proporzionare la mia tecnica di disegno. Ringraziare voglia Moreno, che mi ha dato la possibilità di imparare a suonare la chitarra e anche dopo tutti gli errori che ho fatto, aveva nuovi consigli da darmi. Ringraziare voglia la luna, che illumina l'oscurità della notte. Ringraziare voglia i fiori, che danno vita ai campi. Ringraziare voglia gli animali, che colmano la solitudine dell'uomo. Ringraziare voglia la monica, che pare di ripiandere le persone. E infine ringraziare voglia il sole, che ci illumina la giornata e ci risponda d'anni. Ringraziare voglia i medici, che in questo periodo si stanno prendendo cura delle persone malate. Ringraziare voglia i miei amici, che quando sto male riescono a farmi sorridere. Ringraziare voglia la mia famiglia, che ogni giorno mi aiuta e mi sostiene. Ringraziare voglia la musica, che in questo periodo riesce a farmi alzare il morale. Ringraziare voglia la mia famiglia, che mi vuole bene e che crede sempre nei miei progetti. Ringraziare voglia la fantasia, che mi fa staccare dalla realtà. Ringraziare voglia i miei amici, che ogni giorno mi donano affetto. Ringraziare voglia il mio fratello, che rende meno monotone queste giornate. Ringraziare voglia i videogiochi, che mi fanno conoscere e sentire persone meravigliose. Ringraziare voglia tutto il personale medico, che si sta occupando delle cure dei nostri cari. Ringraziare voglia i miei amici, che mi sono sempre stati vicini. Ringraziare voglia la mia famiglia, che mi ha insegnato a credere in me stessa. Ringraziare voglia i sogni, che mi permettono di poter staccare dalla quotidianità. Ringraziare voglia i viaggi, che consentono la scoperta di nuovi luoghi. Ringraziare voglia tutti i momenti felici che ho passato. Ringraziare voglia. Ringraziare voglia i miei amici, che riempiono la mia vita di momenti divertenti, che ripensandoci mi torno col pebbissimo sorriso. Mi continuo a supportarmi e ad aiutarmi in qualsiasi momento, che non mi chiede di cari per quella che sono, che mi hanno fatto sempre ricordare di ridere anche nei momenti difficili. Ringraziare voglia i miei genitori, che mi hanno cresciuta, che mi hanno fatto capire che significa avere effetti dalla propria famiglia, che mi iscrivano per i miei amori, che si fanno in cui per me e per me e per me, che mi hanno insegnato di non farmi mettere i piedi in testa, che non mi perdurano nemmeno per un secondo, che mi hanno messo a ringraziare voglia. Che mi ha fatto conoscere il significato di questa parola. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ringrazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ringrazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ringrazie a tutti. Grazie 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 a tutti.